Presentata a Samani lo spettacolo La pace di Aristofane al Teatro Valle dei Templi di Agrigento, prodotto dall'INDA, Istituto Nazionale del Dramma Antico, presente il sindaco di Agrigento Francesco Miccichè. Dopo il grande successo ottenuto al Teatro Greco di Siracusa per il debutto La pace di Aristofane, arriva nel prestigioso Teatro Valle dei Templi a Piano San Gregorio, gestito dal manager Renzo Bellavia, lo spettacolo diretto da Daniele Salvo con la traduzione di Nicola Cadoni e si terrà sabato 22 luglio alle ore 21. Sì, finalmente si realizza il mio sogno, quello di portare ad Agrigento le tragedie greche di Siracusa. L'INDA, l'Istituto Nazionale del Dramma Antico, finalmente, avendo Agrigento raggiunto l'obiettivo di capitale italiana della cultura 2025, finalmente ci ha concesso queste rappresentazioni. Il 22 sera alla Piana San Gregorio ci sarà la manifestazione La pace di Aristofane. Il regista ha voluto donarci anche questa manifestazione e il tema l'abbiamo concordato perché è attuale. Aristofane nel 421 a.C. posso dire che è stato profetico, perché ancora oggi noi cerchiamo la pace. L'hanno cercata loro nella tragedia tantissimi anni fa, la stiamo ricercando oggi perché ancora oggi, 2023, le guerre continuano ad esistere. Oggi, grazie al sindaco Miccichè, si pianta il seme di un'operazione che rischia di essere seriamente foriera di cose veramente belle, perché ci si sta offrendo l'opportunità di avviare una collaborazione istituzionale con l'INDA, che è una delle istituzioni culturali più importanti d'Italia e che non ha bisogno sicuramente di presentazioni. L'INDA ha intenzione di delocalizzare quel suo prodotto DOP, per cui gente da tutta Italia e anche da fuori d'Italia si sposta e va a Siracusa per andare ad assistere a queste tragedie greche. E Agrigento, non solo perché è capitale della cultura, ma adesso a maggior ragione perché è capitale della cultura, può con questa operazione provare a volare alto, quindi ad instaurare questa collaborazione con l'INDA e a portare qui sul nostro territorio questo loro prodotto. Oggi si pianta questo seme, intanto ci sarà questa prima sperimentazione, questa prova con la pace di Aristofane e speriamo che ne vengano davvero delle belle cose. Appena abbiamo messo in vendita la tragedia, già il brand di tragedia greca attira è come se fosse già qualcosa noto a tutti, al di là che ti dicono che cos'è la pace, ma la tragedia greca ha già un suo tiraggio, per cui devo dire che il primo giorno senza pubblicità sono stati venduti 58 biglietti. Ovviamente noi abbiamo messo su subito la rete che noi attuiamo per i grossi eventi e questo rientra, devo dire, quasi in uno dei grandi eventi, senza quasi, anzi è un'opera che nell'immaginario collettivo è interpretato come un grande evento, perché nei canali network, nei canali telematici, nelle prevendite, come oggi il sistema funziona su Ticket One, tutto quanto subito ha avuto il suo attaccamento, per cui la scelta è stata certamente azzeccata e adesso offrire, anche perché noi abbiamo impostato tecnicamente, tanto per dare un paio di dati così, abbiamo dato un'impostazione che, avendo una capienza ampia, io ho sentito anche gli organizzatori di Siracusa quando hanno fatto la presentazione là, hanno fatto diverse serate da 5.000, quindi noi non speriamo di fare 5.000, però abbiamo messo a disposizione 4.000 posti per tutti, in modo tale che con un prezzo così popolare, 20 euro, per tutti, chi arriva trova posto, in modo tale che come prima volta sarà sicuramente un invito, quasi un lancio, una partecipazione collettiva della città per aprire e per dare appunto questa inizializzazione a questo segmento culturale di spettacolo. Quindi devo dire che noi, per quanto riguarda la parte tecnica, tutto ciò che possiamo mettere a disposizione l'abbiamo già fatto, lo stiamo seguendo e ritengo che ci saranno anche delle soddisfazioni alla fine, perché oggi per esempio c'è una prevendita con un andamento, come dicevo, giornaliero da 50 a 100 biglietti, fatte ai conti, cioè, almeno cercheremo di avere tanto quanto basta per una bella capienza a disposizione di tutta la sala.